Buonasera signore e signori e benvenuti alla settima giornata del campionato nazionale di Serie B. Quest'oggi alla Ghirada, giorno 6 marzo, si affrontano qui nel parquet di Palestra 1 la Volley Treviso contro la Porto Motori Porto Gruaro. Abbiamo un ospite speciale collegato subito con noi, pronto a salutarci prima della partita, quindi salutiamo Michele Zanin, il tecnico di Volley Treviso che, come avete letto, è a casa costretto da Covid e che seguirà la partita in streaming vedrà i suoi ragazzi. Ciao Michele, buonasera. Buonasera a tutti e grazie della possibilità. Michele, allora, dopo tanto tempo, dopo più di 20 anni, per la prima volta nel campionato di Serie B, segui la gara da casa. Cosa ci dici? Ma è un po' strano riuscire a comunicare e non riuscire a mettere qualsiasi Forse c'è qualche Michele, prova a ripetere le ultime parole. Sì, è una sensazione strana alla quale devo abituarmi, che è molto particolare da interloquire minimamente, dare un consiglio, ardo una vera, so che chi è lì sa fare dopo questa routine venendo a mancare è un po' dura da sostenere. Michele, nella gara di andata a Porto Motori c'è dato del filo da togliere con alcuni giocatori che sono subentrati e che hanno esattamente un po' appunto messo in difficoltà i nostri giocatori. Che gara ti aspetti oggi? Ho modo di dire diverse volte che le gare devono trovare tutto il percorso degli adattamenti, perché io credo che posso dire di fare una settimana standard, settimana tipo, uno che era un ore un amico a carico nostro, bisogna imparare a gestire questa non essere perfetti a posto, e ugualmente con quello che si ha, e magari chi ha un po' di meno dimostra e quindi fare un contributo pratico. Un'ultima risposta flash, Michele, ditemi come è andata la settimana di allenamento dei tuoi ragazzi. Ma è stato un crescendo, diciamo, perché il fatto di non aver giocato con Bellocchio ha rallentato l'aspetto agonistico, però starci per rimpinguare il gruppo, perché meglio e hanno anche buono durante la Michele, ti ringraziamo della tua partecipazione a questa piccola chiamata. Grazie ancora, buona visione, buona partita, ma soprattutto speriamo di rivederti presto qui in palestra da noi. Un saluto anche dal nostro ospite che presenteremo tra poco, che ci aiuterà in questa cronaca. Ciao, alla prossima. Bene, siamo tornati in diretta su questa partita, su questa gara. Oggi, come dicevo, abbiamo un ospite speciale con noi che ci aiuterà in questa telecronaca. Quest'ospite è un allenatore di indubbia carriera, non devo certo essere io a presentare, insomma, questo allenatore. Ha iniziato, vedevo prima della mia nascita, quindi negli anni 80, già in Serie A, molto prima ma già in Serie A negli anni 80 ha sostanzialmente calcato tutti i parquet di Serie A1, di Serie A2, della nazionale maggiore e anche di tutte le nazionali giovanili e nel progetto Club Italia. Insomma, ringrazio per essere qui Luigi, detto Gigi Schiavon, che ci aiuterà in questa cronaca. Buonasera a tutti. Ciao Gigi, grazie. Una gara oggi per Volley Treviso un po' complessa, ci diceva prima Michele Zanin, perché questa squadra riprende appunto il ritmo gara dopo più di 15 giorni ferma. Nella tua esperienza, quanto può
essere impattante una sosta lunga durante il campionato? Dipende da come si gestiscono queste situazioni. Di solito si organizzano magari un amichevole per tenere il ritmo partita, ma indubbiamente questo Covid non avrà agevolato in questo modo la situazione. Credo che sia importante soprattutto la partenza, di come si metterà all'inizio la partita, per vedere un po' se questo a cui accennavi tu problema è tale oppure no. Grazie Gigi. Prego. Diamo appuntamento agli ascoltatori tra qualche minuto all'inizio della gara.
Ed eccoci in diretta per questo match appunto della settima giornata, che è la seconda di ritorno di questo mini girone del campionato nazionale di Serie B 2021. Una volley Treviso contro la Portomotori Portogruaro, che schiererà in campo una formazione già vista nelle ultime gare, con al palleggio Mattia Boninfante, nel ruolo di centrali Andrea Pegoraro e Federico Crosato, come opposto Marco Novello e come schiacciatori Davide Soldan ed Edoardo Cunial. Portomotori Portogruaro schiera come palleggiatore un ex di turno che è Mattia Gabbana, nel ruolo di opposto c'è Riccardo Della Nave, un altro ex di turno, nel ruolo di schiacciatori Federico Vinante e Federico Spizzo, e nel ruolo di centrali abbiamo col numero 16 Daniele Moretti e col numero 18 Cristian Bolzan. Una piccola nota che è conseguente alla positività di coach Michele Zanin: è l'esordio nel campionato di Serie B, perché Zanin non è mai mancato, per Federico Salvego, che ha già diretto qualche gara in Under 19 e in Under, insomma nel campionato giovanile Under, ma non ha mai diretto una gara di Serie B. Quindi le squadre stanno entrando in campo, ultime sistemazioni e controllo delle formazioni da parte degli arbitri, e poi è tutto pronto per iniziare. Ripeto che qui di fianco a me abbiamo oggi l'onore di avere Gigi Schiavon come seconda voce tecnica, che ci aiuterà in questa partita. Ancora buonasera Gigi e grazie per essere qui. Sono tra virgolette curioso, perché di solito tutte le stagioni vengo sempre a trovare Michele e mi chiede addirittura qualche consiglio, figuriamo. Però quest'anno non ho mai, ho solo visto un paio di scout che mi ha fatto vedere durante le lezioni all'università, per vedere un po' come stava funzionando la squadra. E Portogruaro conosco poco, Della Nave sì, l'ho avuto con la nazionale juniores, e Spizzo l'ho allenato un anno su in Friuli. Il resto vedremo come procede. Diciamo che coach Zanin questa sera le sentirà da casa i tuoi consigli, se vuoi dargli, li sentiranno anche tanti altri spettatori collegati, ma Zanin li starà ascoltando di sicuro. Volentieri, se posso essere utile. È tutto pronto, Mattia Gabbana è dai 9 metri, pronto a inserire la palla in gioco. Il secondo arbitro, il signor Dario dello Stritto di Trieste, coadiuvato dal primo arbitro, il signor Paolo Salaris di Treviso, stanno controllando l'orologio e avviano appunto questo primo match. Subito ace di Mattia Gabbana, che batte corto su Vittorio Ceolin e incassa il primo ace della partita, quindi subito vantaggio per gli avversari con un ace di Mattia Gabbana di nuovo al servizio. Battuta sempre nella zona di conflitto tra Ceolin e Soldan. Ancora un altro punto per Portomotori Portogruaro. Gigi, Portomotori subito accolto un piccolo gap tecnico. Sì, credo che dovrebbero stare un po' più avanti. Sono io con la cuffia. Che problema c'è? Prova. Okay. Dovrebbe andare. Ancora Gabbana alla battuta su Ceolin, che riceve bene, alzata una mano per Bonifante, e Cunial che prova a giocare mani fuori, ma invece trova mani in, perché la palla termina in campo murato da Portogruaro. Questa mancata copertura farà un po' imbestialire subito il buon Michele, perché la palla ha fatto 8 metri di strada e si poteva sia guardare la linea, ma soprattutto essere aiutato dai compagni e seguire, perché come dico spesso sì, si parla sempre della difesa come fondamentale, che dà un'indicazione sullo spirito della squadra, ma ancora di più io penso che la battuta sia un fondamentale di squadra decisivo per alcuni aspetti. Rientrano dal time out le squadre. Il time out era stato chiesto da coach Federico Salvego. 4-0 per Portogruaro, partito subito forte. Il match dell'andata era stato sicuramente più combattuto, ma
siamo solo alle prime battute, quindi c'è ancora tempo di recuperare. Gabbana, Cucciolin, palla in 4 per Cunial, Cunial gioca un lungolinea vincente. Sì, muro non chiuso di Portogallo, la palla è passata in mezzo, però presa alta, una buona ricezione e una buona palla spinta in zona 4. Ricordiamo che Volley Treviso arriva da un turno forzato di pausa, doveva giocare con la Darold Belluno, ma sostanzialmente sono 15 giorni che non trova una gara. Bonifante, prova Bonifante la sua battuta, ma non trova il rettangolo di gioco. Un po' troppo sotto la palla e la palla gli è uscita lunga, però una bella mona. Federico Vinante, 18enne di Portogruaro, forse il più giovane dei suoi a quello che sono le date che sono registrate nel nostro tabellino. Batte al salto anche lui su Ciolin, riceve bene Ciolin, subito al centro per Pegoraro. Pegoraro, primo tempo vincente, Gabbana non riesce nella difesa. Buon anticipo e soprattutto una bella uscita, perché non ha scelto il centrale avversario. Che direzione? Solo murato zona 6, è stato abbastanza semplice. Cunial, 16enne di Volley Treviso, lavora la palla in battuta su D'Ercole, al centro anche per Portogruaro, tenuto in difesa, più o meno tenuto da Volley Treviso, ma poi un po' di bagarre sotto rete e punto a Portogruaro. Sì, poteva essere gestita meglio questa palla vicino alla rete, però non semplicissima. Ed è proprio Daniele Moretti, 41enne di Portogruaro, Largo ai giovani. largo ai giovani, che si prepara alla battuta. Salto flot, corta, un altro ace conquistato con una palla che muore corta davanti al naso dei nostri giocatori. Non so se sia stata una tattica studiata. Adesso finalmente il terzetto dei ricevitori di Treviso avanza un po', perché avevo la sensazione che fossero un po' troppo vicini alla linea di fondo campo. Moretti, ancora palla corta, palla dietro questa volta per Novello. Novello lavora la palla sulle mani del giocatore numero 9 di Portogruaro, Spizzo. Novello che carbura in questa partita sul 7-3 con un primo punto vincente. Dai 9 metri per Volley Treviso c'è il numero 3, Andrea Pegoraro, anche lui salto flot, tenuto con difficoltà da Portogruaro, che poi trova le mani in attacco di Crosato, che ferma appunto la squadra avversaria e conquista un muro vincente. Beh, direi buonissima la tattica, perché hanno spostato il muro in maniera corretta sul punto di attacco e la chiusura del centrale è stata decisiva, infatti. Pegoraro dietro per il giocatore numero 13, Riccardo Della Nave, che, se non erro, Gigi, conquista il primo punto in questo set in attacco. Non ho sotto mano lo scout, ma mi pare di sì. Qua c'è stato un problema di sintonia del muro di Treviso tra lo schiacciatore 4 e il centrale, e ne ha approfittato. Dalla Nave, forte su Cunial, Cunial non riesce a tenere la battuta e la palla tocca il soffitto. E braccia troppo vicine al corpo, quindi poca possibilità di ammortizzare la velocità che era consistente del servizio di Della Nave. Ed è ancora lui, ovviamente, che si prepara alla battuta. Fortunato o bravo non lo sappiamo, fatto sta che la palla trova l'angoletto di zona 5 e conquista un altro ace. Questa è una gran bella battuta. Portogruaro aggressivissimo in questo avvio di primo set con il servizio. Mi sembra abbastanza evidente la tattica di, non dico di rischiare, ma di andare bene al servizio, perché Treviso ha delle bocche da fuoco non particolarmente, tra virgolette, ecco un'altra. Novello si fa murare. Ha delle bocche da fuoco abbastanza interessanti come altezza, quindi dare la palla vicino a rete, ricezione doppia più all'alzatore, cominciano a dovrebbero esserci dei guai. Quindi questa volta la palla di Della Nave va fuori
Ricordiamo appunto che all'andata l'asse pilot della nave è stato sostanzialmente l'asse che ha fatto più punti contro di noi, è stato il best scorer del match. L'altro giocatore che all'andata è stato molto incisivo per noi è stato il centrale Moretti, che è il giocatore con la maglia numero 16. C'è Novello alla battuta per Volley Treviso, si alza alto la palla Novello, prova a introdurla lavorandola e conquista un ace tra D'Ercole e Della Nave. Di chi era questa palla, Gigi? Decisamente del libero, dubbi nessuno. Anche perché non mi pare che siano disposti a ricevere a 4, semplicemente è stato un errore di valutazione del libero. Molto bene, errore noi favorevole, quindi 6-11. La rincorsa di Volley Treviso è importante, ma Novello ci prova con il servizio. Tira forte, ma viene tenuto con una difesa ricettiva. Della Nave tocca il muro di Volley Treviso, si alza alto per Novello che prova a lavorare sulle mani, ma viene murato da Bolzan. Parlerò con Michele di queste, diciamo, mancate coperture. Un po' troppo a vedere la palla, non so se si fidano troppo dell'abilità dei propri compagni, ma la copertura deve essere costante, regolare, vogliosa, di squadra. Spizzo, schiacciatore di 25 anni di Portogallo, batte salto float, ma la palla si ferma sui 9 metri, quindi al centro del campo. E quindi punteggio di 7-12. Raccoglie il pallone nel frattempo Davide Soldan. Salutiamo che è a casa che ci guarda, oltre che coach Zanin, anche Gioele Favaro. Niente Covid per lui, ma qualche problema di salute per fortuna, e lo aspettiamo presto in palestra. Soldan lavora il pallone in battuta, tenuto in ricezione bene da Portogallo, si va in 4 per Vinante, tenuto in difesa più o meno da Volley Treviso, si lotta sotto rete. Dalla Nave non riesce ad attaccare, ricostruzione facile per Treviso, si va dietro da Novello. Novello prova ad attaccare in lungolinea e, come abbiamo visto spesso nell'ultima gara, manda fuori un lungolinea con un muro che aveva lasciato abbastanza distanza. Sì, dalla... gli ha lasciato la parallela che non è riuscito a colpire, magari questione un po' di mano. Sai, la caratteristica di una squadra giovane come Treviso è quella che ci si alterna molto tra le cose belle, quindi con delle grandi potenzialità, e delle cose meno belle, diciamo così. Bolzan su Ciolin che tiene bene al centro per Crosato. Questa è una delle cose belle. Con una 7 importante chiude il discorso dell'azione e si prepara ad andare a servire. E bella palla presa molto alta, difficoltà sicuramente per il muro avversario di far fronte. 8-13. Federico Crosato, centrale azzurro, 31 punti fino ad ora per lui in 4 partite, tenuto bene, palla dietro per Della Nave, 4 tocchi Gigi o murato? Sì, no, 4 tocchi, perché secondo me l'alzata non era ideale, o se era bassa è partito in ritardo Della Nave. Ma... Ancora Crosato al servizio, questa volta cambia lato di battuta Crosato, probabilmente farà una scelta tattica. Salto flot, ha fatto la scelta tattica di... No, probabilmente, sai, la zona di battuta condiziona in base alla traiettoria il tempo a disposizione del ricevitore, quindi qua ci sarà sicuramente stata una, tra virgolette, preparazione. In questo caso c'era da colpire il ricevitore di prima linea. Gabbana su Ciolin, palla in 4 per Cunial che viene murato. La palla era un po' larga forse, Gigi? Ma sì, no, là dipende un po' da che sintonia si crea tra alzatore e schiacciatore, perché avvicinare la palla alla rete significa avvicinarla anche al muro, mentre invece tenerla lontano da rete non si passa alla stessa altezza, ma si allarga il campo da colpire. Purtroppo in questo caso ha colpito il muro. Ci sentiamo tra qualche secondo.
Si rientra in campo in questo primo set 15-9 per Portogruaro, che decisamente ha voluto imprimere il proprio ritmo nel primo set di questa settima giornata del campionato di Serie B. Alla battuta col numero 17 c'è il regista avversario Mattia Gabbana. Salto flotto per lui come prima, ritenta la palla corta che prima gli aveva portato un ace, palla in 4 per Volley Treviso, questa volta Cunial va a terra. Questa volta lo schiacciatore ha lavorato molto sul tempo del muro e questa è una bella cosa. Se l'ha fatto apposta, bravo. Sono convinto che l'abbia fatto apposta. Mattia Boninfante, 16enne, anche lui al servizio per Treviso. Vediamo se Mattia riesce ad imprimere la sua forza in battuta, che in altre gare gli ha portato buoni risultati. Tenuto, palla in 4 per Della Nave. Si riva di nuovo da lui, tira forte, ma davanti a sé trova Pegoraro. Mamma mia, ha voluto chiudere il colpo dalla parte del muro più alto, non una gran scelta. Infatti è ritornata dietro a una discreta velocità e una vicinanza da rete incopribile. Boninfante, 15-11, accorcia le distanze Treviso. Prova a tirare forte, trova un ace, Boninfante su Spizzo. Bel servizio. Mattia deve riuscire a trovare il ritmo in battuta, che è un fondamentale, che gli ha portato prima di questa gara 26 punti, e infatti il coach Verardo lo sa e chiama subito un time out. Sì, è doveroso, perché così si cerca di far saltare la concentrazione al battitore. Sono i classici time out tattici. Si rientra in campo, ancora Mattia Boninfante al servizio. Siamo alla seconda giornata di ritorno del mini girone della prima fase di andata di questo campionato, ma solo 3 squadre su 6 hanno giocato almeno metà delle gare fin qui previste. Tra un po' vedremo anche la classifica, ma nel frattempo vediamo l'azione con Boninfante che introduce la palla tenuta da D'Ercole fuori dai 3 metri. Palla alta e difficile per Vinante. Palla dietro per Novello, che prova a tirare sul muro avversario. In qualche modo D'Ercole ci arriva. Appoggio facile per Treviso, che chiama in causa questa volta in posto 4 Cunial, lungolinea tenuto da Gabbana. Palla alta per Della Nave, arriva la difesa di Cunial dopo il tocco del muro di Treviso, ma ce la fa con una bella spinta in pallonetto Novello. Fare mano fuori, la classica spazzolata. Bene, Treviso -2, torna sotto nonostante un vantaggio importante. Ecco qui quando parlavi di tattica, Gigi, richiesta di formazione avversaria. E dopo 4 punti consecutivi, va bene. Mettiamola sotto forma di esperienza, chiamiamola così. Nel frattempo parliamo della fase del campionato. Dicevamo, il Sea Volley Trebaseleghe ha di fatto rinviato tutte le gare del girone di andata, quindi molte squadre dovranno giocare ancora molti match. Boninfante nel frattempo lavora il pallone un po' stile brasiliano bicettaro, ricostruzione quindi facile per Treviso, e Novello questa volta a lungolinea lo trova. E sì, lasciata è colpita molto bene, palla presa molto alta, la mano è entrata bene sulla palla, quindi bene. 14-15, -1 Treviso. Come sempre nelle gare che abbiamo visto, insomma, quando Treviso trova la battuta riesce a stare nel match. Da notare che è la +1 avversaria, che è una classica rotazione con qualche problema di solito. E nel frattempo un altro ace porta le 2 squadre in parità sul 15 pari. Boninfante di nuovo al servizio. Tira forte D'Ercole, non riesce a tenere il pallone, ricostruzione per Treviso. Novello appoggia una palla di là della rete, l'arbitro non vede probabilmente o non giudica un'infrazione sul nastro della rete, quindi rigore vinto per Portogruaro. Sì, problemi di gestione di competenza, è entrato non bene l'alzatore e questo appoggio non doveva essere
mandato troppo al filo, anche perché appunto l'alzatore è seconda linea, un rischio che si poteva evitare. Diciamo che queste sono palle che scottano Esatto. perché pesano doppio nell'errore. E poi tirano via Portogruaro in una situazione complicata. Vinante alla battuta, 193 cm per lui, batte al salto, tenuto da Cunial, va proprio da lui in zona 2, anche lui lungolinea su D'Ercole e punto. Bella azione questa, Gigi. Sì, anche questa, uno contro uno, Spizzo ha tenuto la parte forte del campo lasciando la parallela che è stata colpita con un bel tempo. Equilibrio in questa fase del set, 16 pari. Cunial al primo campionato di Serie B batte su Spizzo che riceve bene, si va dietro dalla nave, ricostruzione ancora nel campo di Portogruaro, questa volta si va in 4, Spizzo prova a lavorare lungolinea ma Bonifante difende, prima intenzione per Treviso, subito per Della Nave in 4 sul muro di Treviso, ancora nel campo dei giocatori in maglia nero-verde, ancora per Della Nave, questa volta Della Nave mani out, vincente. E qualche dubbio sulla qualità del tocco dell'alzatore avversario, però l'arbitro ha lasciato correre e Della Nave ne ha approfittato per fare un mano fuori. 17-16, una lunghezza di vantaggio per Portogruaro. Salutiamo i tifosi di Portogruaro che stanno vedendo questo match, speriamo ragazzi di rivederci tutti presto in palestra, ma nel frattempo ne approfittiamo di queste dirette streaming che ci permettono comunque di seguire le nostre squadre. Moretti alla battuta su Soldan, chiede gli straordinari per Bonifante che deve palleggiare fuori dai 3 metri, pallonetto per Soldan, a terra, non riesce la difesa di Portogruaro. Sì, palla presa con la mano sul pavimento, non grande rimbalzo, il centrale non si era girato adeguatamente come tempistica e non ha avuto tempo proprio fisico di riuscire a tenere viva la palla. Pegoraro si prepara al servizio, Mozzato questa settimana ha avuto qualche problema anche lui di salute, quindi è qui con noi ma non si è allenato molto e quindi Pegoraro lo sta sostituendo per il momento egregiamente. Batte verso posto 4 tenuto da Spizzo fuori dai 3 metri, Spizzo lavora sul muro di Treviso, poi Bonifante difende, palla alta per Novello murato sostanzialmente da Bolzan, non riesce la ricostruzione di copertura di Treviso. Sì, purtroppo invece di anticipare il colpo l'ha posticipato questa volta e il muro l'ha pescato. Riccardo Della Nave, opposto, esperto di Portogruaro, 31 anni per lui, sul +1 per gli avversari, si prepara. Ha dotato un bel servizio. Al servizio. Tira forte su Cunial, questa volta Cunial tiene la palla sui 3 metri, ma la tiene, si va in 4 per Soldan. E un punto importante per Treviso perché arriva l'infrazione sotto rete chiamata dal signor dello Stritto per Portogruaro. Sì, perché se era caduta la palla senza che succedesse niente, invece c'era stata un'invasione che non avevo visto. 18 pari, ne siamo usciti da una rotazione di battuta importante per Portogruaro. E adesso è buona per Treviso. Speriamo lo sia. Marco Novello. Ci hai portato fortuna, adesso, Gigi. Adesso ogni punto vale tanto. Vale tanto. 19-18 per gli avversari. È un classico punteggio da allenamento. Quindi servono 2 palle per la conferma? Eventualmente. Spizzo, battuta salto flotto su Soldan, palla sui 3 metri. Bonifante chiama in causa Crosato. Murato ricostruito, ancora per Soldani 4, il muro di Portogruaro è presente, ancora palla per Treviso, poi di nuovo al centro per Crosato, difeso ad una mano Della Nave, si va in 4 per Soldan, muro a 1 Soldan, ma l'arbitro chiama out il pallone in attacco per Soldan. 20-18. La palla era fuori, il dubbio era se il muro l'aveva toccato o meno, ma non essendoci il video check. Un fidiamoci dobbiamo della sportività di Portogruaro, che sicuramente c'è. Certo. 20-18, un break importante per Portogruaro. Cunial sui 3 metri. Novello tira forte sull'angoletto di posto 5. Gli avversari chiedono la palla out, ma l'arbitro dice di averla vista. 20-19. Sì, la sensazione è che fosse dentro, perché anche un paio di giocatori di Portogruaro hanno fatto cenno di che la palla fosse dentro. Palla presa molto alta e tirata lunga. Davide Dado Soldan
18enne Orogranata al servizio per tentare il recupero, ma non resta in campo il pallone, quindi ancora più 2 Portogruaro. Probabilmente è un problema ancora di coordinazione, perché la palla non gli è uscita, il colpo non gli è uscito bello pulito. Bolzan, Cristian Bolzan, 25enne, introduce il pallone in gioco che si ferma sul nastro della rete, un mini break di errore contro errore. Palle importanti, palla scolta famosa. Crosato, 20-21. Fede salto flot, palla corta per lui, Spizzo in palleggio, non tiene bene la ricezione e arriva un muro importante ancora di Pegoraro sul giovane Vinante, che tentava forse di farsi coprire dagli avversari, dai propri compagni. Questa è una palla da prendere in copertura, ma non è stato così. Gigi, ti diciamo che c'è gara tra Della Nave e Novello, 6 punti ciascuno in questo primo set. Ancora Crosato alla battuta, Spizzo ancora tenuta male la ricezione, prova a lavorare la palla corta Vinante, ma ci arriva Novello in difesa. Si va in 4 per Cunial, pallonetto tenuto da Della Nave con la punta delle dita, poi un altro appoggio non proprio precisissimo per Treviso. Si va da Cunial in 4, Gabbana prova a murare, poi alza il centrale avversario la palla, Vinante sul muro a 3, Orogranata, la ricostruzione per Treviso, precisioni su imprecisioni, palla per Novello che tira in diagonale, difeso da Dalla Nave da seconda linea su Crosato. Eccolo. Ce l'hanno quasi fatta, ma non è stato sufficiente. Peccato. Beh, però bravo, premiamo insomma la forza di volontà del nostro Dado Soldan, che è riuscito ad arrivare in difesa sul pallone. No, l'importante è provarci, questo è lo spirito giusto, ma anche dall'altra parte coperture e difese. Sì. Bello scambio. Gli avversari richiedono la formazione per prendere probabilmente un po' di fiato, qualche anno in più dei nostri, quindi qualche fiato un po' più corto. Avevo un giocatore che alla fine del time out inevitabilmente in bottiglia per terra bisognava asciugare. Gabbana, salto flot corto, questa volta l'attacco di Pegoraro al centro, tenuto in difesa ancora per Treviso, palla bassa alzata da Bonifante per Pegoraro, pallonetto costretto, si va dietro da Dalla Nave, errore importante per Dalla Nave in questo momento, Gigi. Sì, da 23 a 21 a 22 pari, ma la palla era un po' corta, ha voluto stringere a diagonale, no, ce l'ha fatta. Anche perché in teoria, se non commette errori in questo momento, c'è la battuta forse migliore di Treviso, quella di Bonifante, Sì. Quindi un errore forse che pesa. Era più uno di prima. Bonifante ci prova, tira forte Bonifante su D'Ercole difende il pallone come può, ma non riesce. La ricostruzione per Portogruaro, si va al centro per Pegoraro, tenuto a muro, palla in 4 per Della Nave che tira forte sul muro di Pegoraro, ancora difesa Treviso. Novello, mani è fuori, gli hanno messo il muro più forte davanti probabilmente, Gigi, no? Ed è riuscito. Scomposto, muro sì, forte ma scomposto, è andato alto, ma nel frattempo buone che le coperture. Adesso Treviso da un po' di tempo ha sistemato la ricezione, quindi ha dato continuità al proprio cambio palla, quindi. Nel frattempo che c'è un chiarimento per mascherine, Covid e tutto quello che ne consegue con gli arbitri, completiamo il giro che stavamo spiegando prima del campionato. Sostanzialmente c'è stato un rinvio della gara scorsa, lo dicevamo prima, con la Darol Logistic Belluno, e quindi ad oggi la classifica. Nel frattempo il coach di Portogruaro chiede un time out, quindi spieghiamo un po' intanto la classifica, che in questo momento vede la pallavolo Belluno con 12 punti, volley Treviso con 9, pallavolo Portogruaro con 8, con una gara giocata in più, pallavolo Massanzago con 6 punti, con una gara giocata in più, con 5 gare, Custrieste 1 punto con 5 gare giocate, e si volley Trebasilega appunto 0 punti ma ha giocato solo una gara. Tra qualche secondo le squadre rientrano in campo. Bonifante che si prepara a servire. 23-22
c'è stato un passaggio di testimone con un Portogruaro che ha sempre condotto nel primo set, ma poi Treviso si porta avanti 23-22, ancora Bonifante tira forte su D'Ercole ed è Bonifante che conduce la sua squadra al 24-22, set point. È un bellissimo servizio non tenuto, si poteva forse recuperare la palla ma non ha fatto in tempo della nave ad aggirare il seggiolone arbitrare e rimetterla in gioco. Quindi ancora Bonifante per il set point, tira forte Bonifante, 25-22, ace su Vinante, chiuso il primo set. Adesso vediamo se per curiosità nel secondo set ci sarà un cambio di rotazione, perché con Bonifante a servizio e la P1 di Portogruaro è stata la rotazione e il servizio che ha fatto la differenza in questo set. Grazie Gigi, appuntamento tra 3 minuti.
Si ritorna in campo in questo secondo set, il primo l'ha vinto Treviso con un recupero importante dopo un avvio spumeggiante del portamotori Portogruaro, che in questo secondo set, da quello che vediamo, ha sostituito il libero, sostanzialmente lasciando ai box per il momento Daniele D'Ercole con la maglia numero 2, libero trentenne trevigiano, e facendo entrare Giacomo Bertacche, libero 24enne, che è stato il libero che ha giocato contro di noi anche nella gara di andata a Portogruaro. Volley Treviso nel frattempo chiude, anzi apre il set come l'ha chiuso, con Mattia Boninfante al servizio. Gigi, che avvio ti aspetti? Direi che la battuta di Boninfante ha fatto veramente danni nel campo avversario, quindi oltre che essere l'alzatore, a mettere in partenza il miglior battitore è sicuramente una cosa importante da fare. Gli arbitri particolarmente rigorosi oggi chiedono il distanziamento sociale tra le panchine, come prevede il protocollo. Del resto c'è anche l'osservatore qui negli spalti e quindi sono giudicati e devono essere impeccabili. Un motivo in più. Boninfante prova subito a tirare forte, Spizzo non tiene la palla nel suo campo, un po' di confusione nel rigore Orogranata, comunque la palla va a terra, primo punto Treviso. Sì, aveva preso per il rotto della cuffia in servizio, però palla a filo e gestita bene dai ragazzi. Boninfante ancora lui a palleggiare a terra il pallone per poi introdurlo in gioco con una battuta al salto lavorata, questa volta su Spizzo che riceve nei 3 metri, palla subito per Vinante in posto 4, tira a lungolinea e tocca le mani a muro del giocatore di Volley Treviso. Sì, la Noello alza Novello. Ci vorrebbe il cartellino verde. Introduzione cartellino verde delle gare di Serie A, quest'anno se non sbaglio l'hanno abolito. Prendi ritardo di gioco se non alzi la mano quando l'hai toccata, se non ricordo male. Ma nel frattempo Pegoraro la palla l'ha toccata con un primo tempo vincente sulle mani del centrale avversario. Moretti aveva capito, aveva scelto bene la direzione, però non è riuscito a mettere le mani nel campo avversario, quindi la ribattuta del muro è rimasta sul suo campo. Adesso me lo ricordo, ci ho giocato anche contro. Grande esperienza di Gigi. Cunial, battuta al salto, tocca il nastro, poi Spizzo tiene fuori dai 3 metri, palla alzata in baghe per Della Nave. Della Nave tenta il mani out, ma Novello esulta perché il mani è in. Sì, ha ritardato il colpo, ma l'altezza del muro era tale per cui anche scendendo era efficace, infatti la palla è entrata in campo. Lucchetta avrebbe detto che ha invaso con le mani nella posizione corretta. Cunial ancora sul nastro, questa volta Bertacche tiene bene, alzata al centro per Portogruaro, vincente. Diciamo che Gabbana non ha ancora chiamato tanto i suoi. Sì, anche perché non è stato molto aiutato dalla ricezione, e anche un paio di appoggi potevano essere sicuramente fatti meglio. Federico Vinante al servizio, 3-2 Treviso. Mamma mia. Palla che termina, come dico sempre io, leggermente out per Portogruaro. Un fischione classico. Esatto, l'ha presa proprio male con il polso, con la mano, no? Sì, avevo un collega nel settore giovanile quando giocavo io che aveva 2 specialità. Una forte forte in mezzo alla rete e una forte forte sul tabellone di pallacanestro. Era un battitore sicuramente efficace. Batteva forte. Nel frattempo Spizzo ha attaccato Nuto da Volley Treviso, che però non è riuscito ad attaccare, quindi la palla è andata da Della Nave, che ha infilato un bel attacco nel buco a muro tra sì, non è riuscito il centrale a chiudere il muro e quindi c'era un bel varco e Della Nave ne ha approfittato. Daniele Moretti per Portogruaro, ancora avanti di una lunghezza Treviso, 4-3, è pronto al servizio, salto flot. Lungo in diagonale di zona 5, non riesce a tenere Soldanna il palleggio, la palla quindi non viene attaccata, viene appoggiata per Spizzo sulle mani di Treviso, poi ricostruito nel campo di Portogruaro, e Spizzo non trova il campo con una diagonale fuori che i giocatori di Treviso forse era fuori. Ha chiamata toccata, ma era fuori, visto da qua. Allora 5-3 per gli Orogranata,
e 5 anche la maglia del nostro giocatore opposto Marco Novello, 198 cm per lui. Giocatore interessante, con buone prestazioni fisiche, il classico saltatore. Si alza il pallone per tentare un colpo fortissimo in battuta, lo tiene come può Vinante, palla che va in posto 2 per Della Nave, difeso, poi attacco al centro di Crosato, tenuto a muro da Bolzan, palla ancora in 4 per Soldan, Vinante infila il braccio sotto, non riesce la ricostruzione di Portogruaro ed è facile quella di Treviso. Si va in 4 per Soldan che attacca in lungolinea, vincente su Gabana che non riesce a difendere. È passato in mezzo alle braccia di Della Nave, tenendo... Un punto importante di Treviso per una ricostruzione un po' lunga che è riuscita a chiudere nel lato trevigiano e quindi ha permesso a Marco Novello di continuare il suo turno di battuta. 6-3 Treviso, tira forte Novello, questa volta la palla fa gol e si ferma. L'ha fatto scendere troppo e quindi è finita in rete. È finita in rete. Ma comunque è migliorata anche la copertura di Treviso, perché il primo set gridava vendete un paio di palloni caduti, adesso sono anche assestati da questo punto di vista. Dopo la battuta dell'opposto trevisano c'è la battuta dell'opposto di Portogruaro, tenuto da Cunial, una buona ricezione quella di Cunial, Crosato prova a lavorare il pallone, poi si va in pipe per Vinante, Bonifante ci mette le mani ed è ancora su Portogruaro la palla che appoggia su il nostro libero, poi attacco di Crosato in 7, vincente per Volley Treviso. Buona azione, buona ricostruzione di Vitto, un buon appoggio perfetto e chiamata 7 su rigiocata, una di quelle che mi piacciono. Una buona azione quindi per Treviso, chiamato la 7 di Crosato e 7 anche il punteggio registrato a tabellone in questo momento per gli Oro Granata, che si prestano con Davide Soldan all'introduzione in battuta, tenuta da Spizzo fuori dai 3 metri, poi è lui che attacca una palla alta in posto 4, difesa da Novello. Si va in 4 per Cunial, bravo a lavorare questo lungolinea. Sì, palla toccata dal muro nettamente, ma toccata dal muro, ben giocata, lavorato bene anche sul tempo del muro, ha anticipato il colpo mentre stava salendo il muro, che l'ha fatto toccare. 16enne Cunial, Gigi, anche lui ha la prima esperienza nel campionato di Serie B, ma sembra comportarsi bene, no? Ne parliamo dopo il time out. Ne parliamo dopo il time out, grazie. Non dico per forza essere dei precoci, ma dimostrano da subito le qualità. Mentre invece c'è della gente, dei giocatori sempre giovani ma che hanno bisogno di più tempo. Questo dipende da molti fattori, dal curriculum motorio, dal curriculum pallavolistico, eccetera, eccetera. Per cui anche a 16-17 anni si può essere già definiti buoni giocatori per la categoria, questa la Serie B. Mentre qualcuno invece, parlo per esperienza, ci mette di più. Ha bisogno di qualche anno in più. Spizzo, battuta salto flot corta su Cunial, si va dietro da Novello, Novello buca il muro di Portogruaro e conquista il punto numero 9. Novello in questo momento a tabellino registra 10 punti con Della Nave 8, Moretti 5, Bonifante 4, Cunial 4, Pegoraro 3, Crosato 3, Spizzo 2. Crosato alla battuta, salto flot che si ferma sul nastro della rete. Per concludere il discorso di prima, è difficile stabilizzare la tecnica finché non si è completato lo sviluppo, si è diventati uomini, diciamo, e donne nel caso del femminile. E questa è una situazione totalmente individuale. Io ho avuto giocatori che sono cresciuti fino a 20 anni
e i giocatori che a 16 anni erano già uomini. Tu hai avuto un bel osservatorio anche con il Club Italia, no? Certo. Un'esperienza romana che è durata 3 anni. 3 anni. A Vigna di Valle, giusto? In caserma? Vigna di Valle, è un piacere. C'è qualcosa, abbiamo proprio, c'è Vettori, Mazzone, Lanza, che ogni tanto vedo. Sono passati dei giocatori importanti in quegli anni. Certo. Bonifante, anche lui azzurro, alla battuta sul libero avversario che tiene bene, si va in 4 per Vignante, difeso e ricostruito nel campo di Portogruaro, attacco al centro, praticamente piedi a terra dal centrale avversario, e Volley Treviso commette un'infrazione sotto rete. Sì, ho avuto anch'io l'impressione che un trevigiano abbia toccato la rete, perché Moretti ha attaccato la palla, sì, non con gran rincorsa, ma non ha sicuramente toccato lui la palla. Gabbana, La rete, scusa. salto flot su Cunial, riceve bene, poi viene chiamato in causa, ma trova il muro avversario di Vignante, si ricostruisce comunque per Treviso. Novello, mani out. Avevano forse cercato una battuta per disturbare Cunial in attacco, Gigi? Secondo te? È uno dei sistemi, no? Quello di pescare il ricevitore di prima linea per farlo, e questo può essere fatto o cercando palle forte o cercando la flotte, ma con Orco. Della Nave, murato da Pegoraro. Scusa se ti ho interrotto, vai. Hai fatto bene, perché anche questo similmente a prima è stato un attacco che io chiamo occhi chiusi, e quindi basso, mentre stava scendendo poi, e quindi è tornata alla stessa velocità con cui è uscita. Chiede scusa infatti alla squadra della Nave per questo attacco, ma poi subito Treviso infila un ace nella zona di conflitto tra posto 6 e posto 1 con Cunial e allunga 13-7. Sì, zona di conflitto tra 2 ricevitori non gestita bene, e palla è caduta. Quindi buona partenza questa volta per Volley Treviso in questo secondo set della 7ª giornata. Sì, ma a prescindere dal battitore continua ad avere problemi la P1 di Portogruaro. Rigore di Pegoraro sulle mani di Mattia Gabbana, che era anche in seconda linea. Sì, quindi si può fare apposta anche a tirargli addosso, anzi conviene di solito, perché così sono sicuro che faccio punto, perché se lo evito magari tiro fuori. Time out chiesto da coach Giuliano Verardo, quindi ci risentiamo tra 30 secondi. Si rientra in campo 14-7, si rientra in campo in questo secondo set. Ancora il nostro giocatore numero 11 Edoardo Cunial alla battuta, arriva prima del time out da un ace, arriva dopo il time out con un gol. Più di qualche allenatore, no, dice sempre che non si sbaglia la battuta, Gigi, dopo il time out. No, sai, là è un classico, cioè che dice che la battuta va sempre tirata a prescindere. Diciamo che la gestione può essere... Io di solito mettevo una specie di regolamento che doveva valere per tutti, quindi c'era il semaforo verde, il semaforo arancione e il semaforo rosso, quindi sapevano che in base a alcune situazioni il semaforo era verde, arancione e rosso. Ci sono allenatori che hanno solo il semaforo verde. E se sbagliavi battuta sul rosso, cos'era? La ricompensa? Adesso non si può col Covid, quindi non possiamo dirlo. Palla dietro per Della Nave che tira una diagonale praticamente in faccia a Bonifante, che comunque ha ricevuto, poi attacca Bonifante da posto 6 come può. Ricostruzione ancora per Della Nave, questa volta la palla sembrava out, ma viene chiamato il tocco a muro di Treviso. La palla era corta, però ho voluto lo stesso tirare la parallela, e francamente avevo
non so dove è finita la palla perché avevo Era fuori dal posto 5, ma hanno chiamato il tocco a muro. Daniele Moretti per Portogruaro sul 15-9 per Treviso. Introduce la palla a flot corta, Crosato tenta una ricezione ma se la trova praticamente davanti al naso. Secondo me è anche stato sorpreso dal fatto che gli è arrivata la palla in ricezione, perché di solito il centrale non riceve. Gli ha proprio battuto sul punto, di solito punto base di rincorsa. Ace per Portogruaro 15-10 ed è ancora Daniele Moretti che introduce il pallone dai 9 metri del lato di Portogruaro. Questa volta batte flot lungo su Soldan, appoggia forse per lavorare la palla il nostro opposto Novello, ma arriva al muro di spizzo per Portogruaro. Sì, secondo me ha ritardato troppo il colpo e è pescato il muro che era ancora attivo. Introduzione di Portogruaro ricevuta bene da Treviso, palla in 4 per Soldan, muro della nave e poi Gabbana difende, si va dietro, attacco giudicato out dalla nave, forse ha fatto patta con l'azione di prima. Ma io l'ho vista toccata, però è l'arbitro che decide, mica il sottoscritto. Purtroppo il video check servirebbe da una parte anche nella Serie B se non fosse una tecnologia così costosa. Ma dici di no? Novello. Fidiamoci degli arbitri. Sono 2. Novello al salto forte, forse ha voluto forzare un po' troppo. No, c'era un'altra regola che riguardava l'eventuale errore, se la palla era fuori, nel senso lunga, o la palla in rete. Non mi piacciono gli errori in rete, perché se è fuori uno la può prendere l'avversario anche se è fuori. Magari è fuori, l'arbitro la dice dentro, mentre quando finisce in rete è sicuramente punto perso. Della nave si carica la sua squadra sulle spalle, da giocatore di esperienza qual è, e conquista un ace su Soldan, accorciando le distanze a sole 3 lunghezze, con Treviso comunque sempre avanti 16-13. Poi Ceolin riceve bene, palla al centro per Crosato, questa volta Crosato prova a girare il pallone verso posto 1, ma Bolzan mura Crosato. L'ha visto, non ha anticipato tanto, ha guardato il muro e poi ha girato verso 1-1, ma anche il centrale avversario ha visto e girando il piano di rimbalzo ha murato. Time out richiesto da coach Salvego. Si rientra in campo 16-14, un buon break al servizio di Riccardo Della Nave, riporta sotto Portogruaro in questo secondo set, un po' forse, speriamo di no, da tifosi di Treviso, la storia vista nel primo set al contrario. Ceolin riceve bene, palla dietro per Novello, murato ricostruito, prima intenzione per Bonifante, a terra diretto. Gigi. Sì, bella ricostruzione del centrale che dà la possibilità a un alzatore finalmente di sfogarsi, la libidine del palleggiatore che può attaccare. Gigi, in qualche partita dove giocavamo non con Novello che era infortunato, giocavamo col doppio palleggiatore e quindi Bonifante si poteva sfogare insieme a Mazzon anche in attacco. Te lo dico perché magari non hai seguito tutte le partite giustamente di volley Treviso, ma nel frattempo arriva un muro importante di Crosato su Della Nave che prova una diagonale ma trova le mani di Crosato. Sai, il doppio alzatore che secondo me deve essere una strategia adoperata abbastanza di più nel settore giovanile, ma ha fatto la storia, addirittura c'è stato uno scudetto vinto da Torino con un doppio alzatore. Giannelli ha giocato doppio alzatore fino ai 16 anni, Lo Bianco,
Paolino Toffoli. Giannelli e De Angelis, la coppia che ci ha fatto tanto male, abbiamo perso tanto col settore giovanile con quella coppia lì. Altra palla nella zona di conflitto, Sì, di evidentemente non ben gestita. E quindi ancora Soldan alla battuta per Treviso, 19-14 per gli Oro Granata. Quest'oggi avanti un 7-0 in questo match della seconda giornata di ritorno. Soldan su Spizzo, palla dietro per Della Nave che attacca in mezzo al buco del muro verso zona 6 e trova il campo. La palla è proprio passata in mezzo al muro, non chiusa. Sai, io ho una mia teoria sulle famose zone di conflitto. Secondo me le zone di conflitto non esistono, nel senso che la palla in mezzo si decide prima di chi è e quindi non c'è nessun conflitto, perché se la palla è in mezzo abbiamo stabilito di chi è, quindi non c'è nessun conflitto. E quindi come la chiami, se devi chiamarla dal punto di vista della cronaca? Che la userò e te la ruberò. Nel frattempo Spizzo trova il campo sostanzialmente da basket al limite per una palla uscita che gli è scappata dal polso. L'ha presa sotto e è andata verso Sì. l'alto. Aspetto il tuo nome, la adotterò. È caduta sotto per la forza di gravità. Federico Crosato da zona 5, salto flot, corta in zona 1 sostanzialmente ricevuta da Spizzo, poi si va in 4 da Vinante, ma arriva al muro di Boninfante, spegne la luce in attacco di Vinante. Quando si attacca in questo modo, occhi chiusi contro un muro ben piazzato, si va incontro a danni di questo genere. Non un attacco brillante in questo momento quello di Portogruaro. Gigi, dopo l'approssimazione ce lo racconti. Crosato batte corto ancora su Spizzo, richiesta l'attacco della Nave, tenuto in difesa da Treviso. Lavorata corta di Cunial, non ci arriva nessuno e Treviso conquista il punto numero 22. Sì, non ho sotto mano gli scout, ma sia nel primo sia nel secondo set la sensazione è che è l'attacco oltre che il servizio dove Treviso sta dimostrandosi più forte di Portogruaro. Crosato ancora al servizio, ancora su Spizzo. Spizzo costringe Gabbana ad alzare in bagger, si va in 4 verso Vinante. Vinante tenta a lungolinea ma spara out lunga la palla. L'arbitro nel frattempo gli è scappato il fischietto, è caduto sotto il tabellone. Ne avrà uno di riserva? No, chiede al secondo arbitro di raccoglierlo. Ma perché non si prende quello giapponese che si adopera con le mani? No, più che altro di solito Adesso con la faccenda della mascherina.